Cari telespettatori, ben ritornati con noi. Vedete, avete intravisto le immagini che c'erano alle mie spalle, vi fanno già comprendere. Parliamo di turismo, parliamo di una stagione che si va a chiudere e che non è stata delle migliori per la regione del Veneto. A lamentare naturalmente le strutture di ricettività, in modo particolare in alcune zone anziché in altre, però senza alcun dubbio, vediamo i weekend che si stanno presentando, non c'è di che sorridere. Danni economici molto rilevanti, però ci sono due aspetti: da un lato valutare che cosa è accaduto, come è andato quindi anche il fatturato delle singole strutture per zona, ma un po' in generale l'indotto, ma dall'altro anche tenere in considerazione che le tasse si devono pagare, quindi la fiscalità non sente né risente assolutamente del tempo. Ci sono delle scadenze ben precise, incombenti e pesantissime per tutti gli operatori di settore, come anche per carità come i normali cittadini, e queste non danno alcun tipo di tregua. E allora come si può far fronte a questa situazione quando con un mancato introito, mancate entrate, bisogna ugualmente pagare con delle previsioni anche pesanti per gli operatori? Come si pronuncia la Confcommercio del Veneto? Che considerazione viene a fare? Fa anche delle richieste al governo, ha delle soluzioni, e poi ceneremo anche al capitolo dell'IVA, perché siamo stati sollecitati da molti di voi di farci dare dagli esperti del settore un parere di che cosa ne pensano, perché è stata una boutade oppure c'è qualcosa di più concreto, c'è di che averne paura. Molti operatori, commercianti sono terrorizzati. Insomma, con Edison Mariva, che è il consigliere delegato di Confcommercio Veneto, ben ritornato qui con noi, Eugenio Gattolino, segretario di Confcommercio Veneto, cerchiamo di snocciolare queste bombe pesanti, di spiegarle insieme e di raccontare anche se ci sono delle opportunità per il discorso dei giovani, della formazione. Insomma, anche questo è molto molto interessante. Ne abbiamo parlato anche a inizio settimana e abbiamo visto che molti sono interessati, molti giovani, visto che le opportunità scarseggiano, sono interessati anche a questo. Però incominciamo dalla valutazione. Voi come centro studi avete fatto una bella indagine, una bella analisi, no? Sì, cercando di misurare gli effetti del maltempo su tutto il sistema del turismo, cioè non pensando solo alla ricettività, agli stabilimenti balneari, agli impianti di risalita, ma a quelle strutture con cui entra in contatto il turista quando sta per un certo periodo di soggiorno in una certa località. Mi riferisco in particolare alla ristorazione e al commercio. E allora c'è stata una doccia gelata, Che più ve gelata di l'aspettavate? quella fatta per la SLA. Questa è stata la vera doccia gelata. E purtroppo, per fortuna, un turismo di mare, un turismo di montagna, che sono quelli nettamente prevalenti nel Veneto, risentono se le condizioni climatiche non sono favorevoli. Per di più la montagna esce anche ad un inverno un po' complicato, ma per farla breve, nel trimestre giugno, luglio, agosto si è perso il 10% complessivo del fatturato dell'anno prima. In soldoni vuol dire oltre 250 milioni di euro. E sono una 250 milioni di sono euro. una Cioè, bella botta. a livello di PIL cosa si può quantificare Abbiamo circa? perso il 2,5% del PIL turistico complessivo. 2,5, cioè tantissimo Cioè vuol secondo dire me. che il PIL regionale, quello che tiene conto di tutti i settori produttivi, forse non crescerà come le previsioni facevano ritenere. E diminuirà di almeno, rispetto alle previsioni, di meno 0,18 punti percentuali. È veramente un problema. Un problema perché, come diceva lei, ci sono meno soldi in cassa, quindi gli impegni assunti nei confronti dei fornitori, nei confronti degli amministratori pubblici per le tasse o per l'utilizzo del suolo pubblico o per la nettezza urbana e nei confronti anche dei lavoratori, probabilmente ci sarà un ritardo di pagamenti e qualche imprenditore probabilmente non riaprirà più. Qualche altro, la maggior parte, stringerà i denti e guarderà avanti. È un sistema nella sua interezza. Certo, il maltempo è come una tempesta, non colpisce in maniera uniforme tutto il Veneto. Ci sono alcune aree che hanno risentito di più, alcuni settori che hanno sofferto di più, altri di meno. Qualcuno ha anche avuto un grande successo, diciamolo, cioè non siamo così pessimisti. Chi è che ha avuto successo? No, qualche singola azienda, qualche singola realtà, in particolare quelli che hanno usufruito
dei villeggianti, si chiamavano così una volta, che non potendo andare in spiaggia o non potendo andare in camminata, così sciamavano in alcune località urbane a fare un turismo alternativo o culturale. Però anche il turismo culturale nel suo insieme ha perduto perché qualcuno non è arrivato. Mi piace citare un'indagine di un istituto famoso, quello di Nicola Piepoli, che ha detto che per gli italiani quest'anno le previsioni e le condizioni di maltempo hanno cambiato la vacanza per il 15% dei turisti, nel senso che qualcuno ha rinviato il viaggio, qualcuno non c'è andato per niente e qualcun altro ha cambiato destinazione. Quindi vuol dire che queste condizioni climatiche hanno inciso. Qualcuno dice, ma possibile che gli operatori turistici debbano dipendere dal bel sole, dal bel tempo? È così, perché se il turismo è a contatto con la natura incontaminata delle Dolomiti, beh, bisogna anche camminarci, magari arrivati a un rifugio bisogna anche poter stare fuori a tirare il fiato, magari portandosi il panino da casa, ma se piove non sto fuori, forse non mi incammino nemmeno, no, infatti, sto nell'appartamento o a casa o addirittura rinvio. Ecco, anche queste delle previsioni meteorologiche. Oggi siamo informatissimi. Un dolentissimo capitolo. Siamo forse troppo informati, i telefonini, e veniamo fortemente condizionati. Previsioni che, come mi è successo quando ci siamo incontrati nella presentazione, davano per quel giorno pioggia a catinelle a Mestre. C'era un sole che spaccava le piedi. Ora le previsioni sono probabilistiche, no? Però ecco, mentre tanti anni fa il turismo era molto più slow, molto più lungo, si andava in vacanza un mese, chi poteva 15 giorni, e si faceva conto che qualche giorno poteva. Adesso si va una settimana, 5 giorni e si pretenderebbe di trovare il tempo delle Maldive, cioè 5 giorni di sole a picco. Non succede, e se uno nelle previsioni legge che questo può non succedere, magari cambia idea. È diventato più complicato il turismo, purtroppo, purtroppo. Ecco, questa situazione ha aggravato diversi comparti, diversi ambiti, lo avete accennato, e vediamo anche un po' di analizzarli, chi più chi meno, ma anche l'analisi, direi, per territori, per province, per far capire mare e montagna e città d'arte, perché dopo lei intervenga anche per quel che ne ha conoscenza, perché poi uno pensa, dice, vabbè, però le città d'arte tutto sommato insomma, avrebbero dovuto trarne giovamento da questa situazione, o non è così? Cioè andiamo a vedere, è solo un problema climatico e quindi bisogna a questo punto anche rivedere certe logiche, oppure è anche una questione intrinseca, problemi che stanno emergendo perché sta cambiando il modo di fare turismo, di essere turisti? Questo è, cioè non c'è un turista da città d'arte puro, non c'è un turista da mare puro, c'è un turista che va al mare e va a vedersi anche la città d'arte. Se quel turista al mare non ci va perché il tempo è brutto, non va neanche nella città d'arte. E in effetti i dati ce lo dicono. Per esempio, l'ambito territoriale che ha avuto più danni è stata la montagna. Si ricorda che abbiamo detto che il Veneto nel suo complesso ha perso il 10% del fatturato, la montagna il doppio, più del 20%, mentre le città d'arte è la metà, il 5%. Ecco, questa è la scaletta. In montagna stiamo parlando di Dolomiti comunque. Di Dolomiti, splendide. Stiamo parlando, ecco, per esempio la Lessinia, in provincia di Verona, ha punte di 35, di meno 40% di fatturato. Ecco, qua stiamo vedendo appunto in grafica dei dati. E anche il lago, il Garda ha passato i primi mesi, poi ha recuperato un po' in agosto, ma meno quasi 16%, e il mare meno 10%. Però abbiamo anche i turisti stranieri. Sì, beh, quest'anno per la situazione complicata del paese abbiamo avuto, indipendentemente dal maltempo, meno turisti italiani. Ci stanno ammazzando. Gli stranieri per fortuna non sono crollati come gli italiani, ma sono complessivamente venuti di meno, ma più che venuti di meno sono stati di meno. Perché? Perché il tempo... E per il tempo, quindi sono partiti. Uscivano, andavano via dall'albergo prima del previsto. Non un cataclisma, ma se uno va nelle nostre spiagge e non può andare in spiaggia, passa un giorno, passa 2 giorni. E poi può anche andare, sicuramente va a vedersi Venezia, perché bisogna andare sempre a Venezia, ma può andare a Treviso, può andare a Portogruaro, può andare anche in altre splendide città del Veneto. Ma dopo un po' dice
ripensa perché in qualche modo la vacanza è una rottura con la quotidianità. con la quotidianità. Se uno viene anche dal centro Europa e la quotidianità è la pioggia e ritrova la pioggia qua, è la stessa quotidianità di quando era a casa. Quindi la scelta Paese Italia è legata anche a un fattore climatico ben preciso. Assolutamente, assolutamente. Che noi non abbiamo ancora imparato a sfruttare fino in fondo nella destagionalizzazione. Infatti volevo arrivare a questo, Sì. perché questo è un altro... Questo è un problema del nostro paese. Il sud, che può fare vacanze tutto l'anno, non ha un'accessibilità degna di questo nome, perché basta pensare all'autostrada Napoli-Reggio Calabria e uno si rende conto che è meglio stare a casa, purtroppo. Nel nord abbiamo ancora un turismo che si è aperto allo straniero, ma è ancora ancorato all'italiano, e abbiamo un sistema paese che fa vacanze solo in agosto. E allora qualche albergatore, magari delle regioni vicine, per recuperare il perduto, diceva: ma prolunghiamo la stagione. Ma come fai a prolungare la stagione se riaprono le scuole? Infatti questo... In altri paesi del nord Europa il calendario scolastico è diverso, cioè consente la fruizione della vacanza in periodi frazionati dell'anno. Ecco, bisogna cambiare il sistema nostro del paese, le fabbriche, gli uffici, e riuscire ad apprezzare una vacanza dilatata nel tempo, quindi più gradevole. Non è facile, però questa doccia gelata ha fatto reagire i veneti e gli italiani, perché gli italiani, i veneti sono italiani, quando le cose vanno male noi abbiamo questa capacità, è un termine bruttissimo, si chiama capacità di resilienza, cioè la capacità di riemergere dal baratro più profondo. Ecco, quest'anno la stagione, da dimenticare, è il baratro più profondo del turismo. Credo che il maltempo sia stato la stagione peggiore degli ultimi 20 anni. Addirittura, a fronte di una stagione anche economica non certo sorridente. E allora sembra quasi che abbia accelerato, cioè ha fatto scoprire agli operatori che quel lento declino su cui si scrive, si parla nel paese, quest'anno ha avuto un'accelerazione che io mi auguro faccia reagire gli operatori, ma anche chi deve governare gli operatori, cioè il mondo politico, le istituzioni, perché qui veramente se non ci diamo una mano tutti non recuperiamo più e andrà sempre peggio. Assolutamente. Ci sono altre domande che voglio porre a lei, ma anche a lei, che sono legate anche a discorsi legati al territorio, alla crisi, alla situazione attuale, ma le facciamo dopo. Andiamo un attimo ad analizzare i territori, così restiamo intanto sull'indagine che avete fatto, vediamo così chi ci ascolta delle varie province che abbiamo avuto istanze da parte dei bellunesi. Sì, a questo proposito. Diciamo che... parlate anche di noi, che è stata un'estate difficile. Allora io ho fatto le vacanze nel bellunese. Ecco, quindi, bellunesi sentite. E mi sono confrontato con il maltempo. Io di solito almeno una volta l'anno, quando vado in vacanza, faccio le camminate. Quest'anno ne ho fatte meno della metà. Perché non è piacevole andare con la pioggia, si dovrebbe andare ugualmente. Ne parlavamo prima col mio amico Eugenio Gattolin, ci sono delle persone che vengono dal nord e che fanno qualsiasi attività fisica indipendentemente dalla pioggia, però noi siamo italiani abituati al sole. E allora il bellunese è andato maluccio, probabilmente è la provincia con la montagna che è andata peggio, però Feltre e Belluno si sono un po' salvate, hanno scoperto un turismo nuovo di ritorno quasi, ecco. Mentre la Valle Cadorina, lo Zoldano dove ero io, l'Agordino hanno sofferto perché hanno avuto meno presenze. Infatti, un attimo solo, pronto? Pronto? Mi sente? Sì, la sento. Da dove chiama? Sono Adriana. Sì, signora. No, io vi ascolto, sono un'affezionata del vostro programma, però io sto pensando, un'estate da dimenticare, cosa si può fare, le soluzioni quali sono? Adesso ci arriviamo. Tempo, no, sì, va bene. Il tempo purtroppo è quello che è,
Bisognerebbe invece i negozi però questi comprensori turistici non è che abbiano diminuito, e anche gli alberghi, bisognerebbe diminuire i prezzi per vedere se si muove un po' di più, secondo la mia opinione, cioè non si può aspettare lì, che purtroppo il tempo è quello che è, non si può mettere l'ombrello al cielo, non so, io sto dicendo delle idiozie, però purtroppo sono eventi della natura, non si può certamente fare nient'altro, ecco. Certo, quindi un suo suggerimento è quello di rivedere un po' in caso di maltempo i Beh, prezzi certamente sì, insomma, ecco, perché se vai a bere un caffè, un caffè ti prendono 4,5 €, 5, voglio dire, uno alla moca se la porta da casa. Grazie. Grazie signora del suo contributo. La signora ha anticipato un po' la domanda che volevo dire io, perché noi dall'estero siamo valutati un paese bellissimo, straordinario, ma molto caro. C'è gente che fa sacrifici di anni per dire andrò in Italia, no? Quindi senza dubbio. Per gli italiani tante volte le famiglie, l'escamotage di dire faccio la settimana, adesso non dico in Egitto perché quest'anno è stato un po' così, però mi tappo in un villaggio turistico, lì inclusive spendo poco. Il problema prezzi effettivamente pesa sulle famiglie, poi quando effettivamente, come dice la signora, il tempo non giova, pesa di più, perché è vero, come diceva lei, è tutto connaturato. Cosa può rispondere la signora? Beh, in parte sono d'accordo e in parte no. Allora, non legherei il prezzo al maltempo, non è perché No, la signora ha detto potrebbe essere forse... vendo caffè a 50 centesimi anche se piove e vado in quella località di villeggiatura. Però la signora ha ragione nel sostenere questa tesi, che il sistema nostro non ha ancora fatto abbastanza per superare questi momenti di crisi, non li ha fatto preventivamente. Ora, non è tanto un problema di tariffe, è un problema di sistema turistico. Un sistema turistico forte fa fronte anche al brutto tempo. Un sistema turistico che si sta indebolendo come quello veneto e quello italiano, indubbiamente di fronte a un cataclisma, diciamo, di piogge, non ha la forza di reagire. E qual è il rischio? E qual è quello che stiamo facendo come Confcommercio? E grazie anche alla disponibilità del Presidente Zaia e dell'assessore Coppola e Finozzi. Il turismo veneto, come quello italiano, ha bisogno di innovazione, di cambiare anche modello di offerta, sistema di offerta, di andare più sull'integrazione. L'innovazione, ce lo insegna l'agricoltura, ce lo insegna l'industria, vuol dire investimento. Allora, se ci sono i soldi nell'impresa, si possono anche dirottare sull'investimento, ma come quando il consumatore ha l'incertezza del futuro e se anche a 2 euro non li spende perché ha incertezza sul futuro, così fa anche l'imprenditore. Se l'imprenditore non ha diciamo, ottimismo verso il futuro, quei soldi non li investe. Il pericolo di questa estate, da dimenticare, è proprio questo. Non vorremmo che le volontà degli operatori di investire e innovarsi non venissero gelate da questa doccia dell'estate e non riuscissero più a investire. Andremmo male tutti, perché perderemmo in quella che si chiama competitività, quella a cui lo deve la signora Adriana, sì, giustamente. Ha detto sostanzialmente che il turismo non è competitivo e adesso rischia di esserlo ancora di meno. Ecco perché abbiamo chiesto alle istituzioni, e ci hanno risposto per ora con disponibilità, aiutarci a innovare, perché il turismo ha bisogno di innovare, ha bisogno di informare meglio il consumatore, di coinvolgerlo in molteplici esperienze, di accompagnarlo, per modo di dire, figurativamente, a gustare, a passare, a impiegare la giornata facendo tante esperienze diverse, magari anche con un equilibrio di prezzi, però non è vero che il turismo italiano è più caro di altri paesi, perché se parliamo di esperienza turistica, allora non c'è solo il caffè, il pranzo, la pizza, la camera d'albergo, ma c'è anche il mezzo pubblico, c'è anche il pagamento del museo. Allora, se mettiamo insieme queste cose, forse il nostro livello dei prezzi è alto. No, ma infatti il sistema è alto, perché si guardi che i aggiunge tutta una servizi serie di pubblici cose. sono carissimi nel nostro paese, Certo, per gli imprenditori,
per i residenti e per i turisti. No, ma anche una stupidaggine, adesso andiamo in pubblicità, poi torniamo insieme e do anche la parola a Gattolina, è che magari in paesi esteri tu vai, non sai dove fare il biglietto dell'autobus, sali in auto, nella corriera della situazione, fai il biglietto e lo paghi X euro. Da noi X più Y, perché a Venezia, poi è stato lamentato, ci sono arrivate un sacco di mail, a Venezia devono pagare... Urbano. Caspita, il trasporto urbano è carissimo, una famiglia che si trova posteggiato al Vega, per esempio vicino a Mestre, prende l'autobus ingenuamente perché non trova l'edicola aperta per fare il biglietto, pensa che come all'estero lo fai sopra, lo paghi la stessa cifra e te lo trovi più che raddoppiato. Giustamente è un problema, adesso stanno facendo anche a Padova e da altre parti, insomma attenzione che diventa una cosa pesante, perché non è che ogni fermata ha la sua macchinetta per fare i biglietti, perché costerebbe troppo, però bisogna capire anche questo. Dopo, per carità, il sindacato interviene perché gli autisti non possono essere i controllori, fare i biglietti. È un problema di gestione, però li gestiscano meglio. Ma il turista dice giustamente, se incomincia a pagare X questo, X quest'altro, per quello che diventa... dico che in parte ha ragione e in parte no, la signora Adriana, che è stata molto chiara e la ringraziamo di averci detto assolutamente. queste cose. Pubblicità, pochi secondi, poi ritorniamo con voi. Se avete sempre suggerimenti, idee, proposte, approfittatene.